Buongiorno e benvenuti a tutti nel vostro programma preferito e l'ambiente. Oggi si discuterà il tema del risparmio energetico, ma più precisamente il risparmio dell'energia elettrica. Innanzitutto devono definire lo che l'elettricità è. All'origine è un fenomeno naturale ma è diventato indispensabile per la nostra vita quotidiana. Prodotto da molte fonti naturali o artificiali, abbiamo bisogno sempre più di questa energia. Quindi in questo programma esploreremo le fonti di energia che non inquinano e che vi aiuterà a risparmiare denaro. Il problema principale è l'inquinamento dell'ambiente perché la popolazione spreca l'energia. La gente lascia in stand-by tutto il loro elettrodomestico, non credo che sia spreco di energia per nulla. Invece, non lasciare gli elettrodomestici in stand-by permetterà risparmiare più di 50 euro all'anno a persona. Inoltre c'è il problema del riscaldamento, rimanga la temperatura ideale di una stanza è solamente 19 gradi. Ogni ulteriore gradi è del 7% in più sulla bolletta. Una delle cause principali dell'aumento dei costi di energia è il consumo di energia elettrica, di cui porta ad un consumo eccessivo di uranio necessario per la produzione di energia nucleare. Le conseguenze a medio termine, la scomparsa di uranio. In effetti, la Francia produce 0,5% di uranio, dunque quest'ultimo deve importare in grandi quantità per soddisfare la domanda in corso per l'energia. Ma l'uranio è un combustibile fossile che inquina molto e la quantità globale sta diminuendo di giorno in giorno. Ecco perché abbiamo bisogno di trovare energie rinnovabili che rispettano l'ambiente e può ridurre le consumazioni di uranio. Ci sono molte soluzioni. In primo luogo ci sono comportamenti da adottare per risparmiare l'energia elettrica. Dobbiamo fare attenzione a non lasciare gli apparecchi sul modo standby, ma anche a spegnere la luce quando si lascia una stanza. È anche possibile utilizzare lampade speciali per risparmiare energia, anche se costano di più, ma si contribuisce a preservare il nostro pianeta. Dobbiamo anche monitorare il riscaldamento, non surriscaldare la vostra casa per esempio. In primo luogo è un spreco di energia e in secondo luogo ti fa pagare cifre astronomiche per niente. Ma dopo aver adottato queste buone cose di tutti i giorni, si può anche impegnarsi nella produzione di energia. Infatti molte tecniche sono attualmente di moda. In primo luogo c'è l'energia dai pannelli fotovoltaici, l'energia fotovoltaica solare e l'elettricità generata dalla radiazione solare che è una parte di energia rinnovabile. Questo impianto produce energia elettrica che può essere consumata direttamente o che può essere venduto per altri gruppi elettrici come EDF. Se avete un po' più soldi è anche possibile produrre energia attraverso il vento. Questo è ciò che noi chiamiamo eh, l'energia eolica e l'energia del vento, più specificamente l'energia direttamente dal vento per mezzo di un dispositivo come una turbina eolica o un mulino a vento. Ci vogliono tra i 10.000 a
45.000 euro per acquistare una turbina eolica. Certo è un grosso investimento, ma si avrà a lungo termine un risparmio che, se il corso è in una zona dove il vento è forte e permanente, è meglio avere un'altra fonte di energia se non è il caso. Infine, c'è anche l'energia idroelettrica. L'energia idroelettrica è l'energia fornita dal movimento dell'acqua in tutte le sue forme, caduta, flusso, marea. Questo movimento può essere usato direttamente, per esempio con un mulino ad acqua, o più comunemente essere convertita in energia elettrica, per esempio in una centrale. Tuttavia, questa produzione di energia non è molto diffusa. Se non può permettersi di pagare le strutture che consentono la produzione di energia rinnovabile, soddisfanno si seguono i consigli che ho dato, pochi vi contribuiscono all'economia della nostra energia e a così la protezione del pianeta. Lottiamo insieme per questo scopo. Grazie a tutti. Per risparmiare l'energia faccio in modo che la luce è sempre pronta quando esco da una stanza. Non lascio mai Grazie i mille. dispositivi in modalità stand-by, si consuma troppo energia.